Sono arrivati degli amici di Tommaso da Roma e voglio festeggiare Mettai il casino che succede qua E chissà che combinano No, no, non se ne sono accorti, ti dico Scusate, è una zanzata Ah, che ridi Come vi siete conosciuti con Tommaso? Al buco Come? Come? Oddio! Era tutto per me, tutto E gli dovevano piacere le femmine come piacciono a me, hai capito? Ma perché io lo devi dire per forza davanti a tutti? È una cosa da cui si guarisce Quella è la vera mia, io la trattengo Quella, paf, è mica fuori Tua madre mi ha giurato che non parla Ma quella è una mina vagante, lo sai Che state combinando? Sto preparando un attentato È amore per te 50 mila Un bell'aperitivo, eh? No, io se bevo la sera Mi hanno una pancia che poi il costume Chi se lo può più permettere? Non mi abituarò mai Tu lo sapevi, eh? Se l'avessi saputo Stanno dappertutto Spuntano come i funghi Guarda che se ti chiamano il principe del foro Non è perché sei bravo in tribunale Ma comunque ci stanno 10 grazie più grandi Sono le malattie La fame, la carestina La morte Eh? Dentro di me Te lo devi dire a papà Io devi dire Oh, ma non mi toccare Com'è brutta la calunnia, mamma mia Broia Zoccola Non è più faticoso stare zitti Che dire quello che si pensa Non è più faticoso